Pausa per Enzo e Carla, i nostri esperti di stile. Oddio cara la tua maglia, non era gialla l'ultima volta? E il rosso? Non era quello il mio? Dai, i colori si possono rovinare con i lavaggi. Prova Lip V-Light Mix Color. Grazie alla sua tripla protezione, Lip V-Light Mix Color aiuta ad evitare 1. Trasferimento di colori, 2. Sbiadimento, 3. Perdita di forma. Allora? Wow! Very mix color. Ora tocca a te proteggere i tuoi colorati. Non rischiare, fidati di V-Light per colorati, scuri e delicati.